tell you about God's little acre. Very well, very well. Seeds of love are planted on God's little acre. Very well, very well. Oh, the men, they worked and they prayed to their maker. Very well, very well. In a crop of gold, they would be partaker. Very well, very well. Digging in the moonlight, digging in the sun, digging in the ground, till the digging was done. If you got trouble, don't pay no mind. Very well, very well. Everybody got another kind. Very well, very well. Digging in the moonlight, digging in the sun, digging in the ground till the digging was done. Come on, the good God. Doveva franare quando eravamo arrivati belli profondi. Accidentaccio. Beh, comincio a stufarmi di scavare questa buca. Attacchiamone un'altra. E perché? Come sarebbe perché? Sono più di 2 mesi che stiamo scavando qui, pa. E non ne abbiamo cavato altro che un sacco di fatica. Figlio, io ho scavato questa terra per quasi 15 anni e ho intenzione di scavarla per altri 15. Purtroppo voi giovani non avrete mai la costanza che ho io. Qui non serve la costanza, qui ci vuole un indovino. Ecco che ci rifai con la superstizione. Non sai parlare che di indovini, stregoni e cose del genere. Figlio, a questo mondo non c'è soltanto la superstizione. Ora, guardami. Io sono scientifico. Se sei così scientifico, fa, perché non compri un'escavatrice, fa, così ti riposi. Non compro niente che costi quattrini, non posso permettermi. Dove vai, figlio? Per oggi ho lavorato abbastanza, fa. Vado a lavarmi e poi in città. Non diventerai mai ricco così. Beh, fa, io non ci tengo a essere ricco. Sono ancora giovane. Mi preoccupa quel ragazzo. Non chi se la fa in città? Oh, è di bocca buona. Basta che una porti le sottane. Non conosce ancora le donne. Possono fargli del male e quando se ne accorgerà sarà troppo tardi per ripensarci. Ehi, vi ho portato un po' di limonata fresca. Beh, ti ringrazio. Ci voleva. Cosa hai fatto per cena, tesoro? Come ieri sera, Buck. Pancetta e fiocchi d'avena. Mi andrebbe del pollo fritto. Quando un uomo ha una moglie come Griselda, non so davvero come faccia a pensare sempre al mangiare, non so. Non prendermi in giro, Tai Tai. Se il buon Dio ha creduto bene di mettere una bellezza come te in casa nostra, non smetterò di empirmi negli occhi finché te li ho. Figlio, non sai quanto sei fortunato. Perché fortunato? Perché ho una moglie che non mi ama? E cioè, piccioncini, avete litigato? Io non litigo mai con Buck. Miracolo se mi parla in questi giorni. Troppo indaffarata a pensare a Will Thompson. Se non mi gettassi tanto il suo nome in faccia, forse lo dimenticherei. Basterebbe che ti facesse un fischio e correresti fra le sue braccia. Se vai avanti così, una bella mattina ti sveglierai e non mi troverai più. Mica sul serio, Griselda.
Via, Buck, che non parli sul serio. E tu digli che non voglio sentire più nominare Will Thompson. She seemed fit to marry you. And you think that's all you had to do to keep her happy forever? I know who the trouble is. She's still thinking of Will. Buongiorno, Pluto. Buongiorno, Miss Griselda. Come va? Come va? Sei carino. È un grazioso porcellino, vero? Sì. Dov'è Tai Tai? È laggiù, in quella buca grossa. Grazie. Che canto, eh? Ah. Tai Tai? Oh, Tai Tai! Tai Tai? Tai Tai! Dai, dai, in quale buca sei? Qui, sono qui, Pluto! Beh, come accoglienza non c'è niente da dire. Come andiamo qui, eh? Avete trovato niente ultimamente? No, non ancora, Pluto. Ma non mancherà molto. Lo so. Me lo sento nelle ossa. Pure io. Ma che state cercando? Sei venuto qui per più di un anno, mi hai visto scavare e neanche sai cosa sto cercando. No, ho pensato che tu cercassi l'acqua. L'acqua? Pluto, tu pensi che mi abbia dato di volta il cervello? Sto cercando l'oro. Oro? Nello stato di Georgia. Bello, giallo, lucente. Monete d'oro grandi come un tarallo. Migliaia e migliaia. E ci sono sei. Sì, cucchiai d'oro e piatti d'oro e forchette d'oro e vasi da notte d'oro, scommetto. Li hai visti proprio davvero? Quasi. Dove? Non lo so esattamente. Non li ho ancora trovati. Però ci sono. Ci sono. L'ha assicurato mio nonno. Mi ha lasciato in testamento il giorno che è morto. Beh, potrebbe anche essere una frottola. Allora pensi che il mio povero nonno era un bugiardo? Ma no, non me lo permetterei. Se c'è una cosa a questo mondo che non sopporto sono i bugiardi. Però ammetti che non hai ancora trovato l'oro. Voi avete bisogno di un albino che vi aiuti. Ma non sapete che un uomo ha meno fortuna di un pezzo di ghiaccio all'inferno se non ha un albino quando cerca qualcosa? Un che? Un albino. E di che porco diavolo si tratta? Beh, è un uomo tutto bianco, che sembra fatto di gesso. Bianco come il cotone. Capelli bianchi, pelle bianca, perfino pupille bianche. A voi ve ne serve uno, e anche presto. No, Bruno. Io sono scientifico in tutte le mie cose. Non voglio avere a che fare con le stregonerie. Ma chi è che parla di stregonerie? Dai, dai. Io dico che ti serve un albino. Quelli hanno uno strano potere. Ci vedono attraverso la terra. Come attraverso un bicchiere d'acqua.
una cosa scientifica. Diana, sai che mi hai convinto? Mi hai proprio convinto, e dov'è? Ce n'è uno che bazzica sempre giù alla palude. Bene, andiamo, vieni. È proprio un autentico albino. Genuino quanto è vero Dio. Credi che si farà acchiappare? Di questo non devi preoccuparti, se non possiamo tenerlo lo leghiamo con una cinghia di cuoio. Ehi, no, non vi scordate, questo albino è un cittadino come voi. Se lo acciuffate, badate a non fare niente contro la legge. O altrimenti non fate il mio nome, perché come futuro sceriffo di questa contea io... Quanto è grosso quello lì? Ma non è la sua corporatura che conta, è la sua bianchezza. Ha il sangue bianco, ha il cerume delle orecchie bianco. E Diana, vado a prendere quest'uomo tutto bianco, anche se dovesse venirmi un colpo. Buck, tu va su a casa e prepara l'automobile per il viaggio. Assicurati che le gomme siano ben gonfie e metti tanta acqua nel radiatore. Ci vorranno 10-12 ore prima che torniamo. Sì, va, vado. Luton, ti sono veramente grato per questo consiglio scientifico dell'albino. Mi stavo proprio stancando di scavare così caldo. Ti sono proprio grato che tu sia venuto qui oggi, Pluto. Sì, signore. Mi hai fatto capire quanto ho bisogno di un albino per indicarmi esattamente dove è sepolto l'oro. Quel tizio bianco può farlo, vero? Come mi hai detto. Ah, sicuro. È un albino, io credo, può trovare qualsiasi cosa. Ecco, potrebbe camminare laggiù, in quel campo. Proprio là. Guardare dritto attraverso la terra e vedere dove è sepolto tutto quell'oro. Proprio là? Dovunque. Dai, dai! Ma che diavolo stai facendo? Non è lì che è sepolto tuo nonno? No, è il piccolo campo di Dio. Ho messo una croce qui per segnare il posto. Sta qui da 27 anni. Deve aver messo le radici. Oh. Il piccolo campo di Dio. Esatto. Il giorno che mi sposai promisi questo pezzo di terra alla Santa Chiesa. Tutto quello che cresce qui è loro. Cotone, grano, qualsiasi cosa. Ma se quella terra è sacra, perché hai tolto via la croce? Perché mi è appena venuto in mente, Pluto, che io non ho mai scavato una buca nel piccolo campo in tutti questi anni. Ma supponi, come hai detto, che l'albino venga sulla mia terra e indichi quel pezzo là. Supponi che l'oro sia proprio in quel campo, che sia stato sempre lì. Sarei obbligato dalla mia coscienza a dare via tutto l'oro al prete. O peggio ancora, forse non gli darei niente, non si può mai dire. Io sono religioso, ma vedi... Non so più cosa farei. Ma adesso che cosa fai? Sposterò il piccolo campo in un luogo dove non possa costituire né peccato né tentazione. Dio, perdonami, ho dovuto spostare il tuo campo, capirai? Per sfuggire alla tentazione. Se trovassi l'oro lassù, sarei fortemente tentato a non consegnarlo. Tu non vuoi che cada in tentazione, io lo so. E io non voglio defraudarti. No, no, ti assicuro. Puoi avere tutto quello che cresce su questo pezzo di terra. Fiori o miele o qualsiasi cosa.
Griselda! Quel cocomero è fresco, maturo, è pronto da mangiarsi? Certo, pa. Ragazzi, andiamo tutti in casa a mangiarci una fetta di quel bel cocomero fresco. Vieni, Pluto. No, non posso, dai, c'è un sacco di elettori fra qui e la statale e devo assolutamente visitarli prima di sera. T'ammazzerai di fatica per diventare sceriffo, non ne vale la pena. Vieni! Dai, c'è una cosa di cui ti volevo parlare, non faccio che pensarci. Coraggio, di che cos'è che mi vuoi parlare, Pluto? Si tratta della tua ragazza. Quale? Ce ne ho tre. Tutte belle. Ho una gioia per gli occhi. Su questo sono d'accordo. Pluto Swint, sa che le dico? Lei ha gli occhi che sembrano semi di cocomero. Ah, Griselda! Non so che farci, signor Swint. I suoi occhi sono così piccoli e la sua faccia così rossa che sembra proprio un mezzo cocomero con due soli semi. Ora, Pluto, le mie ragazze, cioè Rosamond, che vive a Peach Trivelli. È troppo lontano perché ti interessi. E tra l'altro è sposata a Will Thompson. Poi c'è Griselda. Certo, anche lei è sposata. Una volta mi domando se Book sia davvero il marito adatto per una ragazza bella come Griselda. Anche se lui è sangue del sangue mio. E così resta la mia bambina, Darling Jill. Ma è troppo piccola per corteggiarla. Io non voglio corteggiarla. Io voglio sposarla. Davvero, Pluto? Sul serio? Mi taglierei il braccio destro pur di sposarla. Ti sei innamorato di lei, Pluto? Quanto è vero di Dio, e questo è un fatto. Soltanto che c'è una cosa che mi preoccupa, ecco. E che cos'è? Si dice in giro che le piace fare la civetta con un sacco di uomini. Lo dico. Sai, mi fa tanto piacere sentirlo. E Darling Jill è la piccina della famiglia. E sta crescendo finalmente. È cresciuta e come? È un peccato che Dio, facendo una donna come Darling Jill, non si fermi prima di farne troppo. Non si accorge quando ha fatto abbastanza di una buona cosa. Continua a metterci vita dentro. E adesso, guardatela là. Non ci badare. A Darling Jill piace scherzare un po'. Ma è una cosa naturale. Come la vedo io, una donna deve scherzare un po' prima di dedicarsi a un marito e ai bambini. Ed è meglio che lo facciano adesso che dopo che si sposano. Cambierà, Pluto, e sarà compito tuo soddisfarla e farla così felice che smetterà con tutti quanti eccetto te. Pa, la macchina è pronta. Perché non andiamo, pa? Perché aspettiamo Darling Jill. Pa, Darling Jill sarà finita in un fosso col macinino di Pluto. Oh. Ci sono 12 ore alla palude e ritorno. Quel che vorrei fare è prendere l'albina e tornare in tempo per lavorare. Figlio, sono molto fiero di sentire che hai voglia di darti da fare. C'è troppa gente a cui piace di farsi venire i calli al sedere aspettando che spunti il grano. Beh, a me no, né ai miei figli. Noi abbiamo fretta di essere ricchi. Motta in macchina, ciò. Pluto, dovresti farmi un favore. Beh, non posso fare favori se non ho la macchina. Darling Jill tra poco te la riporterà, lo sai. E quando torna, vorrei che tu la portassi a Peach Trivelli. E io che faccio, pa? Anch'io voglio andarci. Non mi va di stare qua ciondoloni aspettando che capiti qualcosa. Tu stai qui. Andrò se mi piace andare. Non vedi l'ora di rivedere Will? Che cosa t'ho detto poco fa? Se vuole vederlo, passerà sul mio cadavere!
desidero che tu resti qui, Griselda, e che ci cucini una bella cena. E che aspetti il nostro ritorno. Dì a Darling Jean di andare a Peachtree Valley a prendere Rosamund e suo marito Will e di portarli qui alla fattoria dove lei è nata. Voglio tutta la mia famiglia riunita quando scioglieremo quell'albino. E così troveremo l'oro del nonno e saremo tutti quanti ricchi. Tu mi aiuterai, Pluto? Oh, certo che lo farò, se mi accetterai per genero, però. Ah, questo non dipende da me, Pluto, non dipende neppure da Darling Jill. Dipende da te. Metti in moto, Buck. Non mi muovo finché lei non promette di restare qui. Io non prometto un bel niente. Via, Buck. Perché non usi le buone maniere? E glielo chiedi con cortesia. Chiediglielo. Non ti costa niente. Ti chiedo di restare, Griselda. Me lo chiedi o me lo ordini? Te lo chiedo. Lascia che lo dica lui. Te lo chiedo, Griselda. D'accordo. Resterò. Andiamo, va. Non scordate di dire a Darling Jean quello che ti ho detto! Tesoro! Ehi, brutto testone! Sì, sì, Darling Jean! Arrivo, Darling Jean! Arrivo! Arrivo, Darling Jean! Alt! Ora chiudi gli occhi! Ma perché devo chiudere gli occhi, Darling Jean? Perché voglio che chiudi gli occhi, brutto testone! Va bene. Ora, vieni avanti. Ah, stai attento! Così, dritto avanti. Gil, tuo padre ha scavato nessuna buca da queste parti. Su, ci sto attenta io, non preoccuparti. Bene, avvicinati. Cammina, cammina, cammina. Alt! Volta a sinistra. A sinistra, brutto testone. Cammina. Ora a destra. Bene, ora avanti, dritto avanti. Posso guardare solo un po'? No, su, tieni gli occhi chiusi e vieni avanti. Sono proprio qui. Io vedo tutto mio. A sinistra. Ora a destra, ora vieni dritto avanti. Non sono io, Pluto, quella è la pompa. Già, è la pompa. Beh, su, coraggio, adesso pompami un po' d'acqua fresca. Ah, che delizia, ah, è una vera delizia. Ti sta venendo addosso bene dall'incirca. Sì. Porca miseria, accidenti. Darn my socks. They're thrilling words. Next time you darn your socks before you come courting me. You're missing it. Thank you.
Darling Jill, non so nemmeno quello che sono venuto a fare qui. Questo non è neppure lo stato in cui devo essere eletto. Non parliamo della contea, poi, eh? E fa un caldo. Darling Jill. No, quello non è un posto per mettere le chiavi. Dammi a sentire, per favore. Dammi le chiavi. Ascolta, Darling Jill, per favore. Darling Jill. Non sento Will da nessuna parte. Va bene, torniamo indietro, visiterò qualche elettore. E Will è il tipo d'uomo che sei in giro, si fa sentire. Vieni, Pluto. Rosamund. Che cosa diamine ti è successo? Gia, Darling Jill, non t'aspettavo. Io... Su. Che è successo? Sono contenta di vederti. Credevo proprio di morire. Devo aver perso un po' la testa. Cosa ti ha fatto, Will? E dov'è? Ciao, Pluto. Sono tanto contenta di vedere anche te. Qua, fammi levare i vestiti da questa sedia. E siediti, mettiti comodo. Ah, io devo tornare a casa, questo è un fatto. Sta zitto e siediti. Ora, Rosamund, dimmi che è successo. Puoi parlare davanti a Pluto, questo brutto testone. Dimmi, dov'è Will? Beh, è ubriaco da una settimana. Beve dove e quando può. A me non importerebbe tanto. Il fatto è che non vuole stare più a casa con me. Dorme tutto il giorno e va fuori la notte. Oh, non è sua la colpa. È per la filanda, ormai chiusa da più di 6 mesi. E lui non ha più niente da fare. Beh, un giorno o l'altro la riapriranno. Credo di no. Dicono che non rendeva più niente. È in bancarotta. Tutta la città è in bancarotta. Dovremmo tutti quanti far fagotto e andarcene via adesso, tutti quanti. E invece no. Tutti aspettano qualcosa da Will. Lui non vuol muoversi. Lui dice che farà riaprire la filanda in qualche modo. Solo che non sa come. Meno male che sono venuta. Pa vuole che veniate a casa ad aiutarlo a scavare. Dice che ha un mezzo sicuro per trovare l'oro del nonno. Oh, darling G, l'oro del nonno. Ma non c'è oro da quelle parti. Se ci fosse, non credi che a quest'ora lo avrebbero trovato? Ma perché Pa non la smette di scavare buche in quella terra e non cerca di crescerci grano turco, cotone o noccioline come fanno tutti? Ma questo non lo so. Ma Pa vuole che tu e Will veniate a casa. Will? Will non scaverà in nessun campo. Lui non è un contadino. Pa questo dovrebbe saperlo ormai. E poi non so neppure se Will torna a casa stasera. Bene, allora lo aspetteremo. Passeremo la notte qui. Oh, questa è proprio una bella idea. Staremo qui stanotte. Non è affatto tanto bella quanto credi. Io dormirò sul letto qui insieme a Rosamund. E tu invece puoi farti una bella cuccia sul pavimento. Oh. Darling Jill, tu qui. Alzati e fatti vedere bene alla luce. Bene, bene. La bambina è una donna fatta ormai. Tonda come una pesca sul ramo, matura e pronta a essere colta. Will, non parlare in quel modo. Ci sono degli estranei. Pluto! Ma come va Pluto? Più bello e più grasso che mai. Ma come sta, signor Thompson? All'aria che tutto quanto le va da meraviglia. No, non è così.
Dove andate? Cercavate di svignarvela, Non crediate di cavarvela così. Tornate qui tutti quanti e tenetemi compagnia. Dove sta Griselda? È ancora sposata. Lo sa Pluto? Io comprai a Griselda il primo paio di scarpe coi tacchi alti. Will, il letto è pronto, vieni a dormire. Quando Griselda lavorava alla filanda e camminava in giro su quei tacchi alti, non c'era un operaio che rendesse come doveva. Will, ti prego, lascia perdere adesso. Che ragazza Griselda. Lo sai, Pluto? Stavamo per sposarci, però voleva che andassi a zampare in una fattoria e io mi rifiutai. Ci vuole la città per me. Io ho bisogno di sentire la sirena di una fabbrica 3 volte al giorno e vedere frotte di ragazze uscire dai cancelli dello stabilimento, ridendo, scherzando e facendo chiasso, con facce come fiori. Will, ti devi rendere conto di una cosa una volta per sempre. Quella filanda non sarà mai riaperta. E Griselda è sposata. Non puoi farci niente. Andiamo. Va a letto. Andiamo. Andiamo. Quel che è fatto è fatto. Ora dormi. Non posso dormire. Te puoi riposare. Ti spengo la luce, così non ti darà noia agli occhi. Ciao, Harry. Ciao, Will. Chi è venuto in macchina a casa tua, Will? Parenti di Rosamund. Che sono venuti a fare? A farmi una visita. Non sono venuti per portarti via, vero? Vi ho promesso che non lascerò Picci Trivelli finché non riapriranno la filanda, no? Sì, lo so, ma è facile per te e Rosamund levare le tende. Siete voi due soli. La maggior parte di noi ha una famiglia numerosa. Non abbiamo i quattrini per spostarci e trovare una casa e un lavoro altrove. Non hai bisogno di dirmelo, Harry. Lo so, Will, ma eravamo un po' preoccupati qui mentre ti stavamo aspettando. Ciao, Will. Come va, Will? Salve, ragazzi. Ma te che riaprirai la filanda? No, me ne occuperò stasera stessa. Non ci abbandonerà, ragazzi. Rimarrà qui in città, come ha detto. Claude! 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 Dove sei, Claude? Sei tu il Thompson? E chi se no? Hai bevuto di nuovo? Voglio entrare. Perché vieni sempre qui, Will? Voglio entrare. Non c'è altro qui che una filanda chiusa e vuota. Che diavolo vai cercando? Lo sai cosa vado cercando? Vado cercando il giorno in cui le luci brilleranno di nuovo attraverso quelle finestre. Il giorno è passato, la fabbrica non sarà più riaperta. I fusi sono ancora infilati. La corrente è ancora attaccata, ci vuole solo la persona che chiuda i contatti. Sono discorsi sciocchi. Ora perché non vai a casa prima che tua moglie debba venire a cercarti? Non dirmi queste cose. So io quel che devo fare. Perché non te ne vai giù al bar in piazza a bere qualcosa? Tieni, te l'offro io. Thank you.
Sì, signore. Come sta il mio Albino? Dorme come un pupo, signor Tai Tai. Buongiorno. Hai dormito bene? Dove sono? Ehi, fra amici. Ci abbiamo avuto un sacco di complicazioni per trovarti. Sono certo che tu lo capisci. Ho fame. Avrai la tua colazione a tempo debito. Prima hai da lavorare. Che genere di lavoro? È facile. Ti faccio vedere. Prendi questa forcella di salice e tira con forza. Così. Finché lei ti tira in giù, scientificamente parlando, nella direzione dove l'oro si trova di certo. Oro? State cercando oro? Perché credi che siamo venuti fino giù alla palude a prenderti all'aggio? Ancora non lo so. Sei un autentico albino, sì o no? Credo di esserlo. E che diavolo dovrebbe servirmi un albino se non a trovare l'oro? Io non lo farò. Perché no, figliolo? Perché io non so farlo. Tu non sei... Parlo! Tu sei un autentico albino! Lo lascio andare! Sai come provare! Come trovare! Lo lascio andare, signor Tai Tai! Ora ascoltami bene. Figliolo, se tu non sai come trovare l'oro, è meglio che cominci a imparare subito. O questa brava gente si arrabbierà molto con te e non avrà da mangiare quest'inverno. Ma io non so farlo, non so! Mi dispiace di aver perso la pazienza. Ma io ho scavato per loro 15 anni e non intendo mollare. Ma non so che devo fare io. Ti faccio vedere. Ecco. Qui. Prendi questa forcella di salice. Così. Volta in sui polsi. Così va bene. Stendi le braccia in avanti. Ce l'hai fatta! Ce l'hai fatta! Apri la porta del granaio, Felix! Guarda qua, ragazzo! Coraggio, Dave! Ti porta dove c'è l'oro! Fatemi largo! Il gamba deve! Vieni, forza! Voglio trovare l'oro di mio nonno! Avanti, Dave! Avanti, Dave! Seguilo! È là che sta l'oro di mio nonno! Avanti, Dave! Coraggio! Seguilo! Seguilo, Dave! Sentilo, Dave! Sentilo, Dave! Avanti, Dave! Sentilo! Forza, Dave! Forza! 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 Su! Sentilo, Dave! Sentilo, Dave! Sentilo, Dave! Avanti, Dave! Sentilo! Forza, Dave! Sentilo! Sentilo! Forza! Ci siamo! Avanti! Forza! Forza! Ah!
Seguilo. Seguilo, Dave. Avanti. Seguilo, ragazzo. Seguilo. Nascosto là sotto, sottoterra, ci credereste? Sotto la mia casa tutto il tempo, sepolto da 100 anni. Era esattamente qui. Adesso, finalmente lo troverò, lo toccherò, lo sentirò, lo porterò anche se voglio. Sia lode al Signore. Amen. Amen. Ora forse signor Taitai la smetterà di scavare e comincerà a seminare. Ah. Aspetta un minuto. Ci porterebbe sfortuna. Questo campo è ancora di Dio, no? E anche l'oro lo è. No, Buck, no. Onestamente non posso dire che lo sia. Un minuto prima che deve trovasse l'oro, ho sentito qualcosa in me. E ho deciso di cambiare il posto del piccolo campo di Dio. Appena appena in tempo, credo. Dov'è adesso, Pa? E Dio non me l'ha ancora detto. Bene, digli di spicciarsi. Buck, non parlare così. Il buon Dio e il tuo papà. Siamo tipi all'antica. Abbiamo bisogno di tempo. Io non voglio defraudarti, giuro di no. Ma con questo caldo impossibile e tutto il resto, io penso che tu gradirai di avere il tuo campo in un posto più fresco. Se non ti piace, se tu non approvi quello che faccio, signore, allora fammi secco adesso qui dove sono. Siamo arrivati, Pluto. No, però ci manca appena un miglio. E allora perché ci fermiamo? Darling Jill, devo avere assolutamente una risposta. Levami le forcine dai capelli, per favore. Cerca di capire, Darling Jill. Io non devo saperlo. Non gridare così, sveglierai Will e Rosamund. Non possono sentirci. Non so, Pluto, se sono pronta a sposare qualcuno e tanto meno te. Tu non devi essere pronta, sono pronto io. Quanto basta per tutti e due, ti sposerei in ogni momento, di giorno e di notte, ora e sempre. Sono innamorato pazzo di te e questo è un fatto. Hai la pancia troppo grossa. Andiamo, Darlingi, non lasciare che una simile sciocchezza si metta fra di noi. Sai, Pluto, se non avessi quel pancione, non potresti diventare sceriffo. E se tu non dovessi diventarlo, non so nemmeno se ti guarderei. E questo è un fatto.
Dall'ingin, tu non dovresti tutti calmi così. Anche se sono innamorato pazzo di te, che non vedo altro, non è detto che un bel giorno non mi senta così, così arrabbiato, così provocato da prendere queste mie due mani e poi... E poi cosa? Che cosa faresti, Pluto? Ti faccio nera, ti faccio nera. Mi hai fatto prendere una paura. Per un momento ho pensato che volessi di nuovo abbracciarmi. Ti faccio nera, ti faccio nera. Abbiamo lavorato come dei forsennati. Abbiamo fatto una buca di 20 piedi da stamattina. Il miglior tempo in 15 anni. Benvenuti a casa, Rosa Bonquin. E io sono fiero che siate venuti per festeggiare la nostra fortuna. Ragazzi, c'è Rosamund. Ciao, Rosamund. Ciao, Rosamund, come stai? Ciao, Bukesho. Griselda! Griselda! La famiglia è arrivata. Pa, hai trovato niente di quell'oro? Ciao, Will. Ciao, Griselda. È tanto tempo. Davvero tanto. Sono lieta di vederti. Hai l'aria come se fossi appena uscita da un calendario. E tu hai un'aria del diavolo, Will. Che hai combinato ultimamente? Non ho combinato niente, ragazzi, assolutamente niente. Sempre il solito cotoniere. Il solito cotoniere. Quello di cui ha bisogno Will, Rosamund, è di occuparsi di qualcosa di utile. Lo sai, Will, non c'è niente di meglio per il corpo e per lo spirito che scavare la buona terra del Signore. Rosamund, tu vai in casa ad aiutare Griselda a cucinare. Il povero Pluto qui sta morendo di fame. Veramente, questo è un fatto. Bene, vieni dentro casa, Pluto. Se il niente rende l'uomo affamato... come avere tutta la famiglia d'intorno. Per Bacco! Avete davvero scavato una buca enorme. E quello che è? Può votare? Quello? E come? È l'uomo tutto bianco che mi hai consigliato tu. Diavolaccio, Pluto! È l'albino che ho accarappiato nella palude. E hai indovinato bene. Come due e due fanno quattro. Ora vattene in casa con Rosamund. Tai, è pazzesco quello che fai. Scavare così vicino alla casa crollerà dentro quella buca. Non crollerà. La puntelliamo mano a mano che andiamo avanti. E se crollerà non mi importerà molto. Quando troveremo l'oro saremo tanto ricchi da costruirci una casa tre volte questa. Che stai guardando, darling Jill? Beh, sto cercando di vedere quell'albino. Non ne ho mai visto uno in vita mia. Beh, figlio, hai fatto come te e come me. Può parlare. Parlare? Ti fa la testa come un pallone se gli dai confidenza. Oh, voglio vederlo solo una volta. Chiamalo quassù. Non voglio che nessuno scherzi con lui. Va a chiacchierare con le cornacchie se è questo quello che hai in mente. Lui deve stare sempre sul lavoro per me. E adesso su, vieni in casa. Vengo, pa. Salve, signor Albino. Mi chiamo David Dawson. Sono molto felice di conoscerti. Oh, ma non hanno davvero detto bugie circa il tuo colore. È bianco. Sicuro. È un bel colore anche. Mi piace. Grazie, signora. Sono le prime parole gentili che sento.
da quando mi hanno accalappiato con un sacco di bugie e una redine di pollo. Ora che io ho osservato ben bene te, ti piacerebbe venire su a dare una buona occhiata a me? Volentieri. Beh, cosa ne dici? Sei bella. Perché non vieni qua su e me lo dici di nuovo? Vedete di non spaventarlo, Miss Darling Jill. Se no scappa via, io non ho voglia di corrervi appresso col fucile. No, non scapperà, zio Felix, puoi stare sicuro. Vieni, vieni. E poi voglio soltanto portarla a vedere sorgere la luna sopra lo stagno. Andiamo, andiamo, bello. Non ti piaccio. Beh, altro se mi piaci. Io non sapevo nemmeno che ci fosse una ragazza bella come te in tutto il paese. Voglio dire che sei la più bella ragazza che abbia mai visto. E che sei così morbida. E hai la voce di usignolo. E hai un buon odore. Mi piace sentirti parlare. Parlami ancora un po'. Che vuoi che ti dica? Come mai sei tutto così bianco? Non lo so. Qualcuno dice che è perché sono stato fatto al chiaro di luna. Ah, lo sai, io ti trovo meraviglioso. Mi piaci così diverso. Sono così stufa di vedere continuamente gente fatta allo stesso modo. Ti piacerebbe di baciarmi? Io lo farei, se me lo permetti. Io credo che piacerebbe anche a me. Mi vuoi sposare? Ah, via, ho detto solo che potevi baciarmi una volta. Ah, è stato proprio cattivo, papà, a legarti con quella redine e a portarti qui. Però sono tanto contenta che l'abbia fatto. Anch'io sono contenta, sai? Vuoi baciarmi di nuovo? E come no? Perché ti chiamano Darling Jill? Beh, il mio nome è Jill, ma quando ero piccola tutti mi chiamavano Darling. Così ora mi chiamano Darling Jill. È un nome che proprio ti si adatta, sai? Non saprei immaginare un nome migliore per te. Sei un tesoro. Pluto! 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 Che diavolo ti prende, Pluto? Hai lasciato tutti quei bei fiocchi d'avena nel piatto. Sono preoccupato, Tai-Tai. Dov'è Darling Jill? Era qui un minuto fa. È sparita. È sparito anche il mio albino. E anche zio Felix. Ora sono io preoccupato. Dove pensi che sia, Tai-Tai? Credi che sia caduta in una di queste buche? Non temere, la troveremo. La troveremo. Sono andati via da più di mezz'ora. Oh, possono succedere tante di quelle cose in mezz'ora. Per esempio? Bene, in primo luogo, non lo so. E in secondo luogo, forse sono scappati in un'altra contea per sposarsi. Adesso mi fai preoccupare sul serio.
era Darling Gill, è così pazzo da fare qualsiasi cosa. Darling Gill! Darling Gill, torna a casa! Ti aspetta la cena! E anch'io! Pluto! Dai, aiuto! Dove sei? Sono dentro una buca! Dentro quale buca? Quella più profonda! Mi reggi, dai! Ti reggo, Pluto! Vieni su! Vieni su, forza! Dai, perché hai fatto delle buche così fonde? Darling Jean! Darling Jean! Dove sei? Darling Jean! Darling Jean! Lo sapevo! Lo sapevo che il mio albino è fuggito! Darling Jean! L'ha preso e se n'è andato di filato a casa sua! Darling Jean! Non andare a quella palude! Darling Jean! Non avrei mai dovuto! Darling Jean! Darling Jean! Mi venisse un colpo secco. Dai, li hai trovati, li hai visti? Beh, sai, Pluto, con questa poca luna non riesco a vedere niente. I ragazzi dovrebbero avere più buon senso e non farsi costringere da Tai Tai a scavar buche tutto il giorno. Non sei altro che un fetente cotoniere. Un fetente cotoniere. Non vi è più oro in questa terra di quanto ce ne sia nei miei calzini. Perché non vi fate furbi e non andate da un'altra parte a cercarvi un lavoro che vi dia una paga il sabato sera? Perché non vai a farti una doccia con la birra? Fatti una doccia con una bottiglia di birra. Smetti la buca e anche tu, Will. Perché non torni da dove sei venuto, cotoniere? Torna da dove vieni, cotoniere. Me ne andrò quando mi pare e piace. Perché non mi mandate via? Aspetta, aspetta. Sì, aspetta. Dove vuoi che spediamo il cadavere? Dove vuoi che spediamo il cadavere? Già, fatti spediremo, fatti a... Dai, dai! Molla quella pala, Book! Fammela morire sotto! Tuscio! Vieni! Vieni, fetente di un cotoniere! Voi, contadini pinocchiosi, credete di essere forti, eh? Giusto io! Ma che porco diavolo sta succedendo laggiù? Basta! Smettete di azzuffarvi, mi sentite? Non voglio avere risse sulla mia terra! Fermatevi! Diavolaccio! Fermi! Basta! Basta! Smettetela! Che vi è preso voi due? Fermatevi, basta! Perché, porco diavolo, voi due dovete picchiarvi? Vi ho detto che ci sarà un mucchio di oro per tutti quanti! Ma non ci picchiavamo per l'oro. E per come parla e agisce, come fosse migliore di noi. Tutte le volte che viene qui, pa, quel cotoniere finisce che ci provoca. Ragazzi, è una vergogna che non possiamo mantenere la pace in famiglia. Ed è quello che io ho desiderato tutta la mia vita. E se non possiamo averla, giuro che lascerò l'oro dove si trova. E comincerò a piantare cotone. E tu digli che smetta di ronzare intorno a mia moglie. C'entra Griselda in questo? Non ho detto una parola di lei. No, lui non dice niente. Lui guarda solo. Basta e avanza. Gli sguardi non fanno male a nessuno. Ha intenzione di combinare qualcosa, questo l'ho capito. Ci puoi scommettere. Griselda! Tu vattene in casa. Via, Book. È tutta immaginazione la tua. Will non sta appresso a Griselda. Vero, Will?
Sono ancora incerto in proposito. Lo ucciderò! Lo ucciderò! Lo ucciderò! Non ucciderai nessuno! Non sulla mia terra, né da altre parti! Andatevene sopra e rinfrescatevi! Vi siete accaldati in questa buca e vi ci vuole aria fresca! Su, coraggio, andate, su, a casa! Via, via! Digli di andar via! Sì, fa, digli di andar via! Bucca ha ragione, dovrei andar via. Non lo direi seriamente, Will. Ora che ho trovato il punto buono, ho bisogno di tutto l'aiuto possibile. La casa finirà per frenare in questa fossa se tu scavi un altro po'. Io devo andare a casa, devo riattivare la filanda. Non è a questo che pensi. Lo so, tu pensi a Griselda. Will! Finirai col suicidarti se continui così. Credo di sì. No, non venirmi più vicino. Voglio solo sfiorarti, Griselda. Voglio solo accarezzarti. Non potremmo fermarci, lo so. Lo so che è così. Griselda.
deve. Sei proprio sicuro di aver indovinato che l'oro è in quel punto? Avete visto la forcella puntare in giù, sì o no? Questo è vero. No. Il salice non mente. Perché dovrebbe? È un fatto scientifico. Signor Taitai, ricominciate a coltivare cotone. Siete un bravo agricoltore, o almeno lo eravate. And Mr. Taitai, you can raise more cotton on this land in one season than you can find gold in a whole lifetime. It's a waste of everything, Mr. Taitai, digging them holes all over the place. Well, now, I wish I had spent a little more time on the cotton, for sure. If I had 20 or 30 bales to tide me over the fall and winter, I could devote all the rest of my time to digging. But, Mr. Taitai, where are we going to get enough grub to carry us through another winter? We use my credit, like I did last winter. The straw man says you ain't got enough credit left to grease the end of your nose. Felix, mi dispiace, ma non posso farci proprio niente. Devo continuare a scavare. Ho preso la febbre. Non la fermi, la febbre. Bene, signor Taitai. Se va proprio tanto male, andate ad Augusta a prendere in prestito del denaro da vostro figlio Jim Leslie. Ah, non ci sarebbe senso a farlo. Perché no, signor Taitai? Ho sentito dire che è ricco. Sfido io, sarebbe l'unico sensale di cotone a essere povero. Comunque lui non mi aiuterebbe mai, Felix. Mio figlio Jim Leslie non mi saluterebbe per la strada. E se non mi salutasse per la strada, di conseguenza non mi presterebbe del denaro. Siete suo padre? Sì o no, signor Taitai? Certo che lo sono. Jim Leslie non è mai stato un buon uomo. Non è nemmeno cattivo. Praticamente un estraneo. That's wrong. I'll go see him just to keep the family ties together. But I can't, Felix. But Mr. Taitai, you just gotta get some money real quick. Else how you gonna keep us all on the farm? Why, we'll all have to go someplace else to work to make a living. Felix. Sì, signor Taitai. Vi è venuta una splendida idea. Andrò a trovare Jim Leslie. È mio figlio, no? Ed è ricchissimo. Fa soldi col commercio. E nessun figlio mio resterà indifferente se la sua gente ha fame. Felix! Now you watch good over there. You hear me? I hear you, Mr. Taitai. Go! Prepara la macchina! Go! Andiamo ad Augusta! Ma presto! Presto! Ehi, che stai facendo? Andiamo su, non crederei che io voglia fuggire da qui. Non sono mai stata tanto bene come adesso. Su, figliolo, alzati, vattene via. Non devo fare quello che dici tu. Non sono io che ti sto parlando, ragazzo, è questo fucile. Ora alzati e vattene, dritto filato a casa tua, laggiù, nella palude. Non vorrei spararmi, eh? Io non voglio sparare a nessuno, figliolo, ma potrebbe farlo il mio cugino. Non voglio andare via. Mi dispiace, figliolo, ma devi andartene. È l'unico mezzo che conosco per salvare questa fattoria. Coraggio, muoviti! Eccola qui, da casa di Jim Leslie. Sicuro come Dio fa crescere gli alberi.
Bene, siamo dentro. Dovrà faticare adesso a buttarci fuori prima che gli abbia detto cosa voglio. Avevi mai visto delle belle cose così in vita tua, Grisetta? Non toccare niente, darling Jill. Un momento. Tutto ha un'aria così lucida. Come se ci fosse del grasso d'oca sopra. Già. Perché è pulito. Qui puliscono e ripuliscono ogni giorno dell'anno. Attenzione, fa attenzione. Non temere. Jim Leslie vive in grande stile davvero. E io sono molto fiero di come mio figlio si è fatto strada nel mondo. Oh. No! Oh, che bello! Ah, com'è bello! Grande come una finestra. È bello quanto quei nuovi cartelli del Coca-Cola che stanno mettendo sull'autostrada per la Georgia. Perbacco! Il tempo e la pazienza che ci saranno voluti a farlo. Guarda queste foglie sugli alberi. Sembrano vere. Eppure non so. A che diavolo serve un quadro? Puoi comprarti mezzo dollaro di benzina e andare nei boschi a vederti gli alberi veri, ho ragione? Gil, metti giù. Oh, l'hai fatta bella. Mi sa che valeva più denaro di quanto siamo venuti a farci prestare. Raccogli i cocci prima che arrivi. Buonasera, figlio. Cosa ci fate qui? Via, figlio. Lo sai che ti fa piacere vederci. Non far finta di no. Strano, non ho sentito il campanello. Non suoniamo il campanello nella mia famiglia. Entriamo e basta. That's the way we do it in my family. We never want to do any different. Nobody has to knock on my door. Ring no fancy bells to get in the house. Dunque, perché siete venuti? È importante, figlio. Soldi, immagino. Perché non li tiri fuori dalla terra? È questo il modo di parlare al tuo unico padre? Non è per quello che sei venuto. Soldi, non è così? No, niente affatto. Tutto quello di cui ho bisogno è comprare cibo e sementi per i mezzadri. Mentre io continuo a scavare altri 20 piedi per trovare l'oro di mio nonno. Ma non c'è oro là. Tu lo sai come lo so io, ma insisti. Hai scavato per 15 anni. Scaverai ancora il giorno che stenderai le gambe. Va bene, ecco il denaro. Prendilo e tornatene a casa. Sei sempre stato così, Jim Leslie? Già da quando eri giovane. Tu sei diverso da tutti noi. Non so perché. Si direbbe che ti vergogni di me. Non capisco come questo sia possibile, dato che sono tuo padre. Ma tu ti comporti come se non sapessi chi sono o da dove tu venga. Beh, mi dispiace per te, figlio. Hai sposato una vedova.
non perché l'amavi o la desideravi, e non perché sei stato costretto a riparare da suo padre. No, l'hai sposata solo per avere una casa e un patrimonio. Well, your wife's dead now. E tutto quello che ti resta è una casa piena di cocci. Beh, figlio, forse è meglio che me ne vada. Pa, perché non ti versi qualcosa da bere? Io non bevo mai, figlio. C'è della frutta fresca in camera da pranzo. Accomodati e serviti come vuoi. Quella l'accetto volentieri. Anche voi, darling G. Griselda, accomodatevi. È quella laggiù la stanza da pranzo? Proprio così, pa, quella laggiù. Io ho una fame. Griselda, qualche volta quando sei in città, vieni a trovarmi. Questo è il numero di telefono del mio ufficio. Non lo farei mai. Perché no? Perché non è ben fatto, ecco perché. Aspetterò lo stesso la tua visita, Griselda. Sono certo che verrai a trovarmi. No, ti sbagli. Scommetto che è il tuo unico paio di scarpe. Tu vieni a trovare Jim Leslie e lui ti comprerà tutto quanto il negozio. E se tu non verrai a trovarmi, verrò io a prenderti laggiù, hai capito? Verrò a tirarti fuori da quella sporca fattoria e ti porterò con me in questa casa. Tu non ami Boo. Tu non lo ami per via quelle zampe di dosso a Griselda. Devo farti le scuse per lui, Griselda. La mia famiglia non è famosa per la sua gentilezza verso le donne. Sono cocciuti in quel senso. Andiamo. Aspettami, perché verrò a prenderti un giorno o l'altro, Griselda. Grazie per il denaro, figlio. Consideralo un prestito. Te l'ha dato, pa? Te l'ha dato? Pare di sì. Da un'occhiata a questo rotolo di bigliettoni. Ehi, pa, sai cosa vorrei comprarmi adesso? Vorrei comprarmi un impermeabile. Per cosa? Beh, cominceranno le piogge tra poco. Adesso non può piovere, voglio che non piova ancora per un po'. Devo scavare quella buca e non si scava bene sotto l'acqua. È vero, pa, ma supponi che piova, mi piacerebbe avere un impermeabile. Figlio, se comincia a piovere basta che ti levi i vestiti e la tua pelle penserà al resto. E Dio non ha mai fatto impermeabile migliore della pelle umana. Andiamo. Tai Tai, mi è venuta sete. Possiamo fermarci un momento a bere una birra? Mi sembra che sarebbe come mancare di rispetto ai soldi di Jim Leslie, spendendoli in un bar. Solo una birra, pa. Solo una birra, pa. Non sono mai entrato in un bar in vita mia e non comincerò adesso. Beh, aspetti in macchina, pa. Con me?
Dico a te, nonno! Sì, nonno! Vieni a ballare con me! Ragazzi, andiamo! Andiamo! Andate a chiamare gli altri, così ripartiamo. Siamo in una strada di peccatrici. Oh, va su, vai, quando torni ci racconti tutto. Oh, Danny G, smettila di scherzare. Vai invece a tirar fuori i ragazzi da quel locale. Ti ho chiesto di venire a ballare con me. Vieni, nonno, vieni almeno a offrirmi da bere. Che cosa c'è di male? Ah, ora ho capito che cos'hai, sei timido. Lasciami in pace, donna Grisetta, liberami da questa. Lascia in pace papà. È suo padre? E chi credeva che fosse? Oh, e allora perché ti sei messo a suonare il clacson sotto la mia finestra? Le chiedo scusa, signora, ma stavo cercando di far uscire la mia famiglia da quello. E mi hai fatto fare la strada fino a qui per niente. Ti venga un colpo secco, vecchio avaraccio. Uffa! Oh, ragazzi, tirate fuori gli uomini da quel locale. Lasciami. Lasciami stare. Voglio aiutarti, Buck. T'avevo detto di non mischiare la birra con Luis. Oh, ma sto parole, è una meraviglia. Lasciami in pace. Mi sento bene, per favore, Griselda, lasciami stare. Che gli è successo, su? Beh, pa, ha cercato di battere Will nel bere, pa. E pare che abbia perduto. Vedi come il whisky può ridurre un uomo? Io ho bevuto solo birra. Tutta roba fatta dal diavolo. Noi abbiamo la più pura acqua da bere proprio sull'aia. Io debbo la mia salute proprio a quell'acqua di pozzo. Ora chiama Will, Rosamund e andiamocene a casa. Ehi, Will! Will Thompson! Rosamund! Vieni, Will! Rosamund, andiamo! Voglio la corrente! Attaccherò la corrente. Datemi l'eterna luce della vita. La corrente. Ehi, bella. Piantala. Togli le zampe di dosso, cotoniere. Bacio la mia ragazza quando voglio. Neanche per sogno. Togli le mani di dosso. Mi dispiace, ma mi ci hai costretto, Will. Rosamund, tu e Will dovete tornare a Peach Trivelli. Pare che io non sia capace di tenere riunita la famiglia. Già trovato, darling Jill. Ho girato tutta la città per cercarvi. Zio Felix mi ha detto che eravate da Jimmy Leslie. Sono andato da Jimmy Leslie che mi ha detto di entrare nel primo bar che incontravo, dove avrei trovato voi e bene il suo denaro. Mi piace Jimmy Leslie, sai, mi darà il voto. Ah, sei il solito testone. Che vuoi che conti il voto di Jim Leslie se abita in un'altra contea? Vicino a me. Pluto, sono immensamente felice di vederti. Vicino a me, no? Sì, signore, sei arrivato proprio al momento giusto. Ah, sì? Tu e Darling Jill riporterete Will e Rosamund a Peach Trivelli. Ah. Oh, no, un'altra volta. Andiamo, Cocobello. Andiamo, Will. Alzati e muoviti. Dai, dai. Attaccherò la corrente e illuminerò tutto il mondo, sì, stasera. Sì, sì, tu puoi farlo, caro. Tutto andrà di nuovo bene. Non devi sì come un bambino. No, ti sbagli, caro. Attaccherò la corrente e illuminerò tutto il mondo. Andiamo a casa. Lasciami stare. Attaccherò la corrente e illuminerò tutto il mondo stasera, Tai Tai. Capito? Fa, ho paura di tornare a casa. Will non è in sé, non è mai stato in questo stato. Qualche sciocchezza, lo so. Da 6 mesi ormai vivo giorno per giorno, sperando sempre nell'indomani. Ma adesso devo avere un aiuto, non ce la faccio da sola. Grisella, tu sei l'unica a cui forse darà ascolto. Rosamund, Griselda non può venire. Pa, ti prego, convinci Griselda ad ascoltarmi. Sono addolorato per te, figlia, ma Griselda deve essere lei a decidere da sola. Sì.
Non chiederlo a me. E a chi devo chiederlo? Duke odia Will. Lo odi anche tu? No. Lo sai di no. Tu lo ami come lo amo io. Per questo devi aiutarlo, Griselda. Ti prego, aiutami tu, ti prego, ti prego. Va bene. Verrò. Verrò finché gli passa la sbornia. Grazie, Griselda. Grazie. Ancora dorme, grazie a Dio. Si è fatto buio, io ho sprecato un'altra giornata. Non ho accaparrato un solo voto. Devo tornarmene a casa. E poi questo gelato sta diventando troppo duro. Aspetta ancora qualche istante, finché si sveglia. Gli piace tanto il gelato di pesca. Anch'io devo andare, Book sarà furioso. Aspetta un po'. Non voglio stare qui sola con lui. Hai paura di lui? Di tuo marito? Credo di sì, per come si comporta da un po'. Hai aspettato che mi svegliassi, eh? Sì, Will. Attaccherò la corrente stanotte. Will, non vuoi un po' di gelato di pesca? Tu, Pluto, non hai mai lavorato in un cotoneficio. No, signore. E devo tornarmene a casa. Io devo essere eletto, è molto importante, Will. Sai che succede in una città industriale quando non c'è lavoro? No, signore. Te lo dirò io. Sai cos'è tirare a una lepre e andare a prenderla? E quando l'hai tirata su e l'hai in mano, sentire il suo cuore battere come... come... non so che cosa... Lo sai? Beh, io sì. Io sì. Dove vai? Ad attaccare la corrente. Fermatelo, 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 fermatelo. Ricordalo a vermi. Che cosa vuoi fare? Apro i cancelli e attacco la corrente. Non farlo, Will, ti caccerai nei guai. Devo riaprire la filanda, l'ho promesso a tutta la città. Ma non lo capisci, non puoi farlo da solo, ti vuoi fare ammazzare. Ma che ti importa? Certo che mi importa. T'avrei aspettato se tu me l'avessi chiesto. T'avrei aspettato per tutta la vita. T'avrei aspettato. No. Tutta la mia vita è adesso. Non abbandonarmi. Non t'abbandonerò qui. Non t'abbandonerò. Thank you.
tanto che non vedevo l'interno della filanda. Non c'è rimasto più niente. È tutto qui, come il giorno in cui la lasciai. Spreco. Un orribile spreco. Griselda, quando le macchine vanno, la valle è felice. C'è carne e patate su tutte le tavole. E la gente ricorda le cose allegre da riderci su. Quando le macchine sono ferme, la valle è morta. Capisci che voglio dire, Griselda? Capisci perché... perché... devo attaccare la corrente. Ah, è già troppo tempo che ne parlo. Per attaccare la corrente ci vuole un uomo, non un chiacchierone. Solo guardandoti mi sento di nuovo un uomo. Come posso aiutarti? Guardandomi. Continua solo a guardarmi. No, Will. Portarli no. Come Rosamund. Ti amiamo tutte e due. E allora aiutami, Griselda. Se non lo faccio adesso, non lo farò mai. Farò tutto quello che vuoi, ma andiamocene di qui. Non c'ero mai arrivato così vicino. Non pensare a questo, pensa. Devi tornare a casa. Non vado senza di te. Va a casa. No, no. Harry, non lasciare che mi segua. Will! La filanda. Rosamund, Will ha riattivato la filanda, ha attaccato la corrente. È il mio lavoro, è il mio lavoro.
È il mio lavoro, Will Thompson. Chi darà lavoro a un vecchio, non capisci? Chi mi darà un altro lavoro? Maledizione, Will Thompson. Ma perché dovevi fare un'azione simile proprio a me? Perché? Perché? Un bel bicchiere d'acqua fresca a tutti, capito? Rosamond, perché non ti siedi sulla veranda? Riposati un po'.
Ma insomma, cos'hai? Voglio sapere cos'hai. Niente. Si direbbe che abbiano seppellito tuo marito anziché quel cotoniere. Ti prego, Duke. Ti prego cosa? Preferisci che non ne parli, eh? Non c'è niente di cui parlare. E poi dovresti avere un po' di riguardo per Rosamund. Te ne importa assai di Rosamund. Perché dovevi corrergli appresso? Griselda e io dobbiamo cucinare. Nessuno mangerà in questa casa finché lei non mi avrà risposto. Ti ho fatto una domanda. Non puoi parlare. Certo che posso, ma questo non è il momento. Peccato non poter uccidere un uomo due volte, altrimenti andrei a cercarlo adesso. Vorrei averlo ucciso con le mie mani. Guarda che hai fatto. Dovresti vergognarti, Buck. Zitta tu. Tu non ti vergogni di niente. Siete della stessa risma. Un paio di donnacce. Se non sei abbastanza uomo da saperti tenere la moglie, dovresti vergognarti di ammetterlo e andarti a nascondere da qualche parte. Non impicciarti dei miei due familiari. Will è morto. Non è castigo sufficiente. Continuiamo ad andare avanti così e perderemo per sempre la speranza di avere una vita felice. Pa. Ehi, pa. Ho qui l'acqua, pa. Tutti dovremmo sederci e riflettere un po' alla vita e a come viverla. Dio non ci ha messo al mondo per litigare e batterci sempre l'uno contro l'altro. Non voglio più sentir parlare di Dio. Se non ci ameremo un po' di più, finirai per provare un gran dolore nel tuo cuore, figlio. Ho cercato tutta la mia vita ad avere una famiglia in pace sotto il mio tetto. Se la smetteste di litigare e imparaste a sorridere e a ridere, solo un po'. Parli come un vecchio scemo. Forse a te sembrerà così. Ma se senti la presenza di Dio nel tuo cuore, non sai più litigare. Dio, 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 che cosa ha fatto mai Dio per te? Io non la penso proprio come Buck. Ma noi non abbiamo ancora cavato un soldo dal piccolo capo. Sembra che voi ragazzi non capiate. Non è importante che io ricavi del denaro dal piccolo campo. È importante che io possa camminarvi, starci su e sentire che Dio è là. E che c'entra tutto questo con me, Griselda? Voi ragazzi pare vi preoccupiate solo di quello che vedete e toccate. Questo non è vivere. È quello che sentite nel profondo del cuore. Quello per cui si vive. E se tu capissi di più quello che Griselda sente dentro di lei, nessun altro uomo le interesserebbe. È proprio quello che stavo dicendo prima che tu cominciassi a dire scemenze. Che è successo tra te e Will prima che morisse? Pensi forse che dopo ti sentirai meglio se lei te lo dice? Voglio sentirlo da lei, ho il diritto di saperlo. Non ho paura di dirglielo, pa. No, non gli dire niente. Tu non ti picciare. Book, se io fossi in te, andando a letto stasera, mi inginocchierei al buio e cercherei di parlare un po' con Dio. Lui ti dirà quello che nessun altro può dirti. E forse ti dirà come devi comportarti con Griselda. Te lo dirà solo che tu voglia ascoltarlo. Se c'è una cosa al mondo di cui egli va pazzo, è di vedere un uomo e una donna che si amano davvero. E perdonare fa parte dell'amore. Quando vede questo, allora egli sa che il mondo va avanti liscio come l'olio. Che diventerà un altro quando sarà più maturo. Tu sii paziente con lui finché non avrà qualche anno di più. Per alcuni ci vuole tutta una vita per imparare certe cose. E Buck è molto giovane. Ho paura che non imparerà mai. Che c'è da imparare? Will non era più grosso di me e non era nemmeno più forte. L'avrei messo a terra in qualsiasi momento. Non era il suo aspetto che lo rendeva differente. Era come era fatto dentro. Lui capiva le cose e tu no. Non mi incanterai con queste chiacchiere. Voglio sapere che avete fatto tu e Will dietro le mie spalle. Pluto, tu eri là. Che è successo? Niente di male. Che vuoi dire con niente di male? Niente di male significa niente di male, ecco tutto. Sei diventato cieco, sordo e muto quando sei arrivato a Peachtree Valley? Mi senti, Buchi, io sono rimasto in casa tutto il tempo che siamo stati là. Non ho visto niente di interessante, oltre il caffè, la torta e il gelato di pesca. Poi io sono nata la sirena e abbiamo tutti capito che Will era morto. E questo è un fatto.
ora che la faccenda è chiusa, venite dentro a preparare la cena. Vieni, Cosimo. Prendiamoci una buona nottata di riposo e domani le cose ci appariranno diverse. Beh, io me ne torno da Augusta. Poi un passaggio a Griselda. Ho una grande casa vuota. Oh, c'è posto anche per te, Rosamund. Sta a sentire, figlio. Sei il benvenuto se vuoi restare a pranzo. Ma se hai tanta fretta di tornartene ad Augusta, puoi andare. Non tentare le ragazze, loro restano qui. Sai, credo che abbiate imparato la lezione ormai. Tutto quello che hai ricavato sono mucchi di terra e buche vuote. Troverò presto un filo. Sono anni che dici la stessa cosa. La vecchiaia non ti ha portato un po' di senno? Ho il senno che tu non avrai mai, figlio. Odio la puzza di questo posto. L'ho odiata fin dal giorno in cui son nato. Puoi venire a vivere con me ad Augusta, Griselda. Puoi avere vestiti nuovi, un'automobile e un sacco di soldi da spendere. Entra in casa, Griselda. Puoi venire a vivere con me, Griselda. Levati le tue sporche mani di dosso! Ti ucciderò come avrei voluto uccidere Will Thompson! Ah! Mi sento come fosse arrivata la fine del mondo. Mi sembra che la terra mi manchi sotto al corpo. Mi sento come se sprofondassi e non riuscissi a salvarmi. Ma non parlare così. È tutta colpa mia, Gio. Io cercavo l'oro. Cercavo sempre l'oro. Senza mai occuparmi dei miei figli. Non è vero, pa. Finché sono cresciuti ad uccidersi l'un l'altro. Oddio, dammi la forza, dammi la forza. Alzati, pa. Ti prego, alzati, pa. No! Lasciami! Io non voglio una donna che non sia tutta mia. Va con lui se vuoi. Io sono solo quello che ti sei trovato per caso vicino quando hai deciso di avere un marito. Tu vattene da qui. Sali in macchina, Jean Leslie. E tornatene ad Augusta, che è il posto per te. E non mostrare mai più la tua faccia qui. Figlio mio o non figlio mio! Venite, Rosamund. Darlinger. Pluto. Griselda. Andremo in casa a mangiare qualcosa e poi a dormire. E forse domani sarà una buona giornata. Oh, Signore, dammi la forza.
di stendere le braccia fino al confine dei miei campi. E permettimi di empire le buche e di pareggiare la terra. Tu hai risparmiato i miei figli. E io non scaverò più questa terra, se non per piantarvi i semi per un fecondo raccolto. Di uno sceriffo. Brutta testona di una futura moglie di uno sceriffo. Come va la semina, Sho? La vedrai al raccolto. Oh! What have we got for dinner, honey? Same as yesterday, Buck. Bacon, fat, and grits. I don't care. I just want to be waited on by a beautiful woman. Oh! Hold it! What's the matter, Mr. Tai-Tai? Plow struck something mean and hard. Well, it ain't nothing but a rock, Mr. Tai-Tai. Oh, it ain't. It sounded like metal. I swear it did. What'd you find, Paul? Well, I can feel it. I can feel it. Give me room. Oh, well, it's nothing but an old shovel, Mr. Tai-Tai. Oh, just look at this shovel. I bet you it's 100 years old. I bet you my grandpa used this shovel to bury the gold. It's a sign from the Lord. Mr. Tai-Tai, if we're going to have a crop this year, we got a whole lot more plowing to do yet. I don't reckon there'd be much time lost if I just took this day to give my grandpa one more chance, huh, Griselda? Come on, mule. Told you about God's little acre. Very well, very well. Now I told you about God's little acre. Very well, very well. Digging in the moonlight.